Ok, bella a tutti ragazzi, sono io, Biggie del Dr.Skne Ehm, vedate un attimo, vi sto un attimo riconiando di fare sto video Perché ci siete in casa, però va bene E niente, sono venuto qua a fare una chiacchierata con voi Così, perché ho voglia Sì, solito sono attenuante, io è normale Ma, così a fare una chiacchierata con voi Perché è tempo di Natale Quindi vi auguro i miei auguri di buon Natale e buone feste Ma anche perché è tempo di Natale Perché? Perché Natale, almeno arrivano i regali Quindi, almeno per me arriverà un videogioco, spero Che è Assassin's Creed 3 Gioco che veramente sto aspettando come non mai Gioco che ritengo molto bello Anche se non sono un gran fan di Assassin's Creed Però magari di Assassin's Creed ne parleremo un altro giorno Qua vorrei parlarvi di questo canale Come sta andando avanti, sto vedendo che lo stanno gestendo in modo egregio I due ragazzi che lo stanno gestendo E vorrei dirvi che Siccome ho messo un video già, se posso fare i video Ok, lasciamo stare Inizierò, rinizierò a fare i commentari Di WoW, Black Ops 2 Qualche vuol trucco di Assassin's Creed 3 Qualcosa, però Questo video non è un video informativo Qualcosa così Posso cambiare due chiacchiere con voi, così Un'amicizia E augurarvi un buon Natale Feliz Anno Nuovo E... Let's Kill E... Lady Gaga And I ain't gonna lie Try and get mine I wouldn't be fly I'd be back in the project Hallways all day Now I'm just lying I would cry till I get mine I'm the Lord And it's me on top of the world I'm King Kong I'm King Kong I hear the chariots coming The way I am King Kong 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 I see the horizon Where queens are dipped in gold And diamond rings are so fat All my kings from every hood Finally living good We've come too far to go back Yeah So drink up, drink up We ain't promised tomorrow We only promise this bottle Of the finest Moscato And I'ma live by that bottle I may just fly to Cabo Ding dong Ring the bell Of a fabulous model I'm King Kong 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 I'm effectivement I'mEN doing this I'm a loyal king I'm esf� Oh no gil Hey Grazie a tutti